SONDRIO FESTIVAL Dopo il saluto del sindaco di Sondrio, sono seguiti quelli del primo cittadino della città gemellata Sindelfingen e del presidente della provincia. La parola è passata poi a Gian Pietro Scherini e all'esperto di alpinismo Popi Miotti, per un toccante ricordo al grande alpinista ed esploratore Walter Bonatti, recentemente scomparso. La serata è poi entrata nel vivo con la proiezione dei documentari in concorso, Amazzonia Viva e La Tigre Indiana. Ma siamo ancora agli inizi, una lunga settimana di eventi ci aspetta. Grazie a tutti.